Dio, non bevo Sambuca da quando avevo vent'anni! Ahahahah, sì! Sono il re del mondo! Andiamo! È morto, cazzo! Tocca la porta! Presto, Gesù! Sari! Tu sei pazzo, Jay! Ho imparato dal migliore! Così siete pazzi, eh? Saltate dagli aerei... Volate... Come uccelli! Cazzo che matti! Mi piace questo! È proprio un bel telefono! Allora... Cosa abbiamo qui? Grant? E Jason? Dalla California? Hm? Spero che papino e mammino vi vogliano tanto bene! Perché i vostri culetti firmati promettono grana! Ed è un bene perché mi piace! La grana! Scusa, cazzo, hai detto... Hai detto... Vuoi che ti apra il culo in due come ho fatto con il tuo amichetto? Tappati quel cesso! Ok? Quello con i coglioni sono io! Guardami! Guardami dritto negli occhi! Ehi! Stronzo! Guardami negli occhi! Tu sei la puttana! Io qui sono il fottuto re! Non una sola parola! Oh, muori! Cosa c'è, Jason? Jason, dimmi! Perché non ridi come facevi lassù? Dici che non ti diverti più, forse non ti sto simpatico! Vedi, il fatto è... Lassù, credevi di avere una chance! Là, tra quelle nuvole di merda, tu pensavi davvero di avere il dito sul grilletto! Ma Hermano, qua giù! Qua giù! Hai il culo per terra! Ok! Ora mi do una calmata, perché tu... E il tuo fratellone, ci divertiremo un sacco mentre aspettiamo i soldi! Non spaventare gli ostaggi! Devi occuparti dei rifiuti! Spero che voi due pezzi di stronzi siate più simpatici degli altri! A te! Bye bye! Cazzo, funziona tutte le volte! Ficco di puttana! Sei ferito? Non credo! Dobbiamo trovare gli altri! Come? Ci sto pensando! Chiama la guardia! Chiama la guardia! Ora! Ehi, di qui! Che cazzo! Oh! Voi dovete stare zitti! Oh Cristo, è morto! Me l'hanno insegnato nell'esercito! Seguimi! Cazzo... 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 Devo farlo sempre io! O che cos'è? Cazzo... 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 Come te. Un cane. I fattori cominciano a fare fai. Ah, cazzo. Se mi fai mangiare quella roba, cosa ti aspetti? Oddio. Così va meglio. Ok. Ok, molto meglio. Prendi la roba e la notte. E pure quel telefono. Faccio rapporto. Ehi, chi è? Continua. Cazzo. Cazzo. Fermo. Cosa? Cristo. Dobbiamo farlo andare via. Tira un sasso laggiù. Ok. Zitto. Ok, ha funzionato. Muoversi. Ok, arrivo. Oh, cazzo. Non si sa male. Sono scappati. Uccidetelo. Dove. Oh, no, no. Grazie a tutti.